Il primo maggio Il primo maggio Nonostante ci si riferisca propriamente al sorriso pensando alla sola bocca L'espressione convolge anche gli occhi La carica espressiva e comunicativa del sorriso deve proprio allo sguardo la sua profondità Il sorriso manifesta serenità, benessere e apertura nei confronti di un'altra persona Non piangere per chi non merita il tuo sorriso Ci diceva il gran vecchio Jim Morrison Ed è proprio il sorriso, come avrete già capito, il filo conduttore di questo viaggio alla scoperta del nostro protagonista Raggiante, fulgido, radioso, splendente Giovanni ha sorriso Ma partiamo dall'inizio 26 luglio 1992 In casa Gabrielloni I vagiti di un nuovo arrivato Tra un sorriso E un biscottino perso qua e là Uno me lo so mangiare Sì, l'altro Sì Tra una festa E un padre giù Tra una partita di calcio Una famiglia in più Notare la rima Il bambino cresce veloce e forte Sembra quasi avesse una meta importante da raggiungere E ora qualche intervista a caldo E dopo abbiamo un piccolo stacco pubblicitario Ma restate con noi Che le sorprese non sono ancora finite Ciao, lo conosci Giovanni Gabrielloni? Sì, è quello che c'è il sorriso più bello di Sì Esatto Vi facciamo tanti auguri Sì, tanti auguri Giovanni Ciao, lo conoscete Giovanni Gabrielloni? Certo Sorriso più bello di Sì Augurinarli Ciao Cosa le pensa la scienza riguardo questo sorriso? Ma devo dire che è un sorriso veramente molto molto bello Ottimo Veramente bello Complimenti Che un pozzo compleanno Gli facciamo tanti auguri Tanti auguri Giovanni Tu lo conosci Nanni? Eh, beh sì È quello che ha il sorriso più bello di Iesi Ciao Lo conosciete Giovanni Gabrielloni? Ma come è? Sì Ha il sorriso più bello di Iesi? Giusto Quel ragazzo con un sorriso bellissimo Bellissimo Li facciamo tanti auguri Certo Tanti auguri Tanti auguri Tanti auguri Tanti auguri Tanti auguri Probabilmente incontri Scontri Falleggi brasiliani Trattori truccati Esplosioni irruenti Paglie lunghe Cluncheiche giganti Termosifoni obsoleti Pastarelle reggiane Ma ci siamo ritrovati qui seduti A leggerti questo semplice test L'idea di registrare questo videomassaggio È nata dopo aver riflettuto su queste due asserzioni Il testo è poesia per quelli che sanno ascoltare E non fare orecchie di mercante Perché non c'è peggio sordo di chi non vuol sentire Sappiamo che hai un grande cuore E che apprezzerai questo indicibile sforzo Ti prego di non smettere mai di sorridere Come tu solo sai fare Perché nel sorriso È racchiusa la chiave della filosofia eronistica Auguri Giovanni Caro Nanni Siamo qui per augurarti Un buon compleanno In questi anni sei maturato Sei diventato un ragazzo forte E deciso E questi tuoi Quanti anni? 22 anni? Se tuoi 20 anni si sentono molto nella tua saggezza E nella tua Aggettivo? Ehm Aguagrianni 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 Ma capisciammo quando parlo? Ma capisciammo quando parlo? Perché se non mi capisco ci stanno iscritti qui sotto Scusa un po' Che cosa che cosa? Che cosa che cosa? Che giorni è goscia? Ho vinto i saloi Ma? E' il compleanno Da cui ti ho cercato di andare a giocare? La panchina Dai tanti ricordi Ultimamente sei stato abbastanza assente Però questa rimarrà sempre la nostra panchina Non so se ci sarò il compleanno Però intanto ti faccio tanti auguri Buon compleanno Tanti auguri Nanni Ciao Nanni Auguri E per stasera Dagli giù Dopo questa cagata Tanti auguri Nanni Ciao Nanni Buon compleanno E bevi poco Infamore Oddio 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 Sono salvo Tanti auguri Nanni Se vi dico Giovanni Gabrielloni Cosa mi dite? Il sorriso più bello di Iesi Tanti auguri Nanni Auguri Capitano Buon compleanno Capitano Auguri Auguri Giga Grande Numero 1 Auguri Nanni Ancora sto aspettando la foto senza pantaloni Nanni guarda che faccio per te Oh Dio Fa malissimo Aia Tanti auguri Nanni Ciao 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 Oh stasera Nell'aneto Infilamoci cose più grandi di sto pomello Mi raccomando A urinani Giovanni, per i tuoi 22 anni Un fresco augurio da Senigallia Treanno schiappone A urinani A urinani A urinani Luglio, Luglio, Luglio Oh, Mary, ma tutte le domeniche rosse, ma perchè il 26 è rosso? Che sabato Come non lo dai? Che è il compleanno di mamma No, di più Ehm Ah, la laurea di Nico, è vero No, di più Ah no E' il compleanno di Edoardo Di più Ehm No E' arrivato E' giunto il novembre Non sarà mica il compleanno in anni Ehm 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 E' il bel sole Ehm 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 Lo mio è Semplice Ehm Sei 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 Ehm Sei Ehm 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 Tanti auguri in anni Sei il più forte dei bagni 87 Senti Grazie è esprimere con parole o con un altro segno esteriore Il proprio sentimento di graditudine verso qualcuno E' mezzogiorno di ogni domenica Un messaggio sul cellulare Qui è il capitano Volevo solo dirvi che è stata una grande serata Ci ricorda commosso Col sorriso nelle labbra Ringrazia sempre tutti Saluto Giù mio padre Paco il sempre presente E poi c'è il pastorone Con la lingua d'acciaio Sembra quasi dispiaciuto di dover andare a dormire Bellissimo di prima mattina Ma questo non lo ferma Qualche dura sconfitta l'ha dovuto affrontare effettivamente Ma con un E un E' di nuovo in pista A volte il vincitore è semplicemente chi non ha mai mollato Sempre lui Il buon grande, vecchio, divino G.E.M.A.R.E.S.A.R.E.S.E. Volevo solo dirvi che vi vogliono bene nell'anima Grazie mille della serata, ne avevo bisogno E questo Con questa canzone direi che racchiudiamo perfettamente la serata G.E.M.A.R.E.S.A.R.E.S.E. G.E.M.E. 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 E.M.E. G.E.M.E. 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 A.R.E.S.A.R.E. G.E.M.E. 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 Sous-titrage Société Radio-Canada Now You spin my head right round, right round When you go down, when you go down You spin my head right round, right round You spin my head right round, right round When you go down, when you go down, when you go down You spin my head right round, right round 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 You spin my head right round, right round